Buongiorno Portami, portami Tanto, portami la bottiglia da portare Mi ristappi E sai che quest'anno Appa è stato il primo anno Che non ho fatto neanche regalo Visto l'anno, tutto quanto C'erano i clienti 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 Vabbè, ci tengo Quasi sono i clienti Quindi già ricordava Ma con i seri motivi E' un delirio, la sua umosità E questo dopo quest'anno Ma così C'era l'anno invece in cui Si stava bene a fare questo delirio Che c'era Ci si fa? Si, si E Tant'altro Cacchio E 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 , e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. , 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 ,,, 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 ,,,, ,,,, ,,,, ,,, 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 ,,,, ,,, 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 ,, ,,, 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 ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,,, ,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,,, ,, ,, ,,, ,, ,, ,, ,,, ,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,,, ,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,, ,, , , ,, , ,,, , , ,,, ,,, ,, ,, ,, , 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.